Lascia la sporta, lascia la sporta Fai un passo in avanti e traspigliare Calmi in calciano Vedi? Ok, con calma, tieni giù la mano Calma, accorcia ancora i retini in terra Fai un passo in avanti e traspigliare piano Ok? Yeah, yeah, bravissimo Non calmami qua, stai avanti piano e accompagni Piano Vai, vai Acompanhi alla sola Acompanhi alla sola Brava, bravo Em cima a bene, guarda la mano Em cima a bene, guarda la mano Vedi la cima a mano, em cima a bene, guarda la mano Iehe! Yeah, yeah! Procini Contro bene, coci guarda bene dentro al centro guarda bene dentro guarda bene dentro sta in contatto bravo vivo molto bene guarda dentro guarda dentro guarda dentro bravo ora accompagnano vai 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 ok vieni il pezzo dentro e guarda dentro vieni il pezzo dentro e guarda dentro accompagnano bene yeah yeah bravo vivo bravo bravo Dai in soltanto, dai con la mano, non ti spavi, non ti spavi e stai in contrata. Non ti spavi con la mano, non ti spavi con la mano, stai in contratti. Aspetta, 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 ok, lasci non a scola. Più nel giro con la mano, va benissimo, aspettala così, soltanto in punto, senti la mano. Guarda il passo, guarda il passo e giù di amare. Perchè, perchè, giù di amare, giù di amare. Vai! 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 Ehi! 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 Guarda il tuo primo, lascia la scuola, vedi. Guarda il passo e giù di amare. Vai in contatto, guarda il passo, guarda il passo. Guarda il passo e giù di amare. Versa... Guarda il passo. Vai! Ehi! Ehi! Ciao, Ivan! Grazie, Ivan Ivan e Domenico. Grazie.